Ciao a tutti ragazzi, io sono Candy e benvenuti in un nuovissimo video di Party Animals in compagnia del papero Ma scusa, non eri un pollo tu? Perché sei un papero? Ciao! Vai, fammi vedere Questo che t'assomiglio Sì, ma non è un pollo quello, metti un pollo Questo? Non è un pollo neanche quello Potrei usare questo Vabbè, usa quello che ti pare piace No, questo è meglio Ragazzi, ci troviamo di nuovo su Party Animals dopo due anni ed è un gioco dove bisogna picchiarsi Le vincevo sempre Ma che stai dicendo? Abbiamo fatto un video due anni fa che ha raggiunto 35.000 mi piace e ti ho distrutto Ti ho massacrato Ma ma Eccoci Eccola Prendi questo Spariamo le neve Oh Ma beccati questo Oh, oh, oh No, no, no No, non puoi iniziare così Sono vivo Non ti libererai di me così facilmente, pollo Ma dove è andato quel nabbo? Ah, ora lo vedrai Salta Salta cagnolino Te palle di neve Salta cagnolino No, cagnolino, va su Salta, dai Tirati su Giù Fermo Acuccia, bello Prendi questo No, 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 no Basta con le pistole Acuccia, va giù di sotto, mamma mia Ok Va bene, vuoi giocare scorretto? Giochiamo scorretto Ma cosa è scorretto? Ti sei preso una pistola per spararmi il ghiaccio Eh, vabbè Ora ti corro contro Boom No, no, è mio questo Non ti farò prendere nessuna arma No Vai giù Che sperlo Che gangio destro che ti ho dato No, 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 no Vai Ciao, stupido pollo Ma che sei protetto? Che bello vederti a negare Vai, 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 prova a salire che ti butto giù di nuovo Vai Ma nega Ma che bue nega Tanto tra tre secondi muori Non vale Time out Vai giù Dai, time out Stupido papero I miei stivali Ma prendi questo Oh, divento super saianne Oh Attento al missile Attento al missile Protessiere animali No, adesso ci muori Basta Basta risalire Vai giù Vai giù Un attimo Ma ti fai gli affari tuoi Vuoi a negare una volta Oh Oh, ma l'acqua Ci stiamo immergendo Tu ti stai immergendo Io sono salvo Sto affondando Protessiere animali Cioè, ma stai barando Come fai se è ancora vivo Oh Alleluia Ma mi fai respirare Un attimo Oh Oh, arriva il missile No, no, no Vai, vai, calici dentro Aiutami Kendall, aiutami Sì, sì, sì Siamo o non siamo a Missy Ora ti do una mano Siamo o non siamo a Missy Aiutami Guardate ragazzi Aiutami Kendall Tre secondi ed è morto Pronti? No Papero cotto al forno Basta con le armi Basta con le armi Prendimi i pugni Davvero uomo Basta Ma mi lasci Mi lasci respirare Un secondo Ora il missile Ti butta giù Guarda Tre, due, uno Boom Oh, me la tieni un attimo? Sì Tieni No, no, no Tieni, me la tieni Me la tieni Tiena, tiena, tiena Kawabongo Lasciami vivere Non ti lascio vivere Ti lascio morire Se vuoi Colpo di testo No, no, no Che mambo L'ho schivato all'ultimo Guarda, guarda Guarda come deve vincere La fortuna Guarda come devi Sai nuotare, papero? Sai nuotare? Sai nuotare? I cani sanno nuotare I paperi? No, i paperi sì Ma tu no La pressione è troppo forte La pressione Arrivano un gatto Oh, mio Dio Vediamo chi salirà prima Morirai No, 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 no Sono KO Sono KO Prendi questo Prendi una sberla Non puoi vincere Non sarebbe giusto Non sarebbe giusto No, non è possibile Anneghiamo insieme Non è giusto Dove vado? Il sium Il sium Nuota, nuota, cagnolino Nuota, nuota, nuota Sono ancora vivo, eh? Giusto cosa? Giusto così Sono vivo Giusto così Dove stai andando? Dove stai andando? Ci sono, mamma Mi vedi? Vabbè, sono morto Sono morto La fortuna del principiante Non ho vinto Hai vinto, hai vinto Stupido ball BOOM E BOOM Vieni qua BOOM Se sei un vero uomo Fammi prendere un'arma BOOM Vuoi vincere così facilmente? Pesa mille tondellate Sto martello BOOM E dai Maledetto Hai avuto un'arma tutto il tempo Ho giocato a golf praticamente È facile così Bucca in uno Vuoi vincere Vuoi cadere Vuoi morire una volta per tutte Vuoi vincere Maledetto cane Bognato Mettila Non davitai Perché non mori? Guarda che cittone Andremo insieme all'inferno No, non andremo insieme all'inferno Morirai tu Oddio Andremo insieme Ok, ecco Abbiamo perso tutti e due Bravo lo scemo Bravo lo scemo Cagnolino salvati No Ho trovato un ancora Salvati Salvati Espira Sì Io non gioco più 1 a 0 Allora Adesso ti spiego Il vincitore si fa la foto Quindi spostati No Vai via No Vai via No No Vai via No Devo fare la foto Per i miei fan Cheese Fatti bello Ci sta Ora c'è un'altra mappa però Dai dillo Ti stavi riscaldando Stavo scherzando È una bella fortuna Certo, certo Sempre la fortuna Questa è la mappa del buco nero Preparati Ti disintegro Ready? Go Qua bisogna fare attenzione Perché il buco nero a un certo punto Ti risucchia Oh, volevi il lecca-lecca Hai detto? Lo vuoi il lecca-lecca? Lo vuoi? Ti vengono le carie Ti vengono con il lecca-lecca Oh, lascia stare l'arma No, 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 no No, no, no Come hai fatto? C'è una forza bruta Mi ha sollevato Senza neanche mettermi capò Io sono Batman Palla Ora esplode Guarda che scemo Palla No, io resto qua Io mi grappo all'ancora Oh Ecco, ecco, ecco Perfetto Sei un cretino No, non ci andremo insieme Lo lascio Lo lascio Ti scavalco Ti scavalco Aiuto Oddio, cagnolino bello Prendi un destro Prendi un sinistro Prendi un calcio Prendi una testata Prendi questo No, lasciami No, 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 no Cipollino Adesso cadi giù No, cipollino Non hai la mia stessa potenza Molto più potente di te Sta zitto Sta zitto Oh Ahia Ahia Oh, si è salvato Colpo di reni No, fermo Ciao Ehi Mamma mia Ma come fai? Pucco nero Ma come è possibile? Il tuo personaggio è buggato Prende gli steroidi Gli steroidi Cioè Il che è sta forza Sopraumana? Sono una bestia Boh, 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 boh Ma domani Ma domani Mi lasci vivere Basta scappare con un pollo Coniglio Codardo Mi lasci vivere Mamma mia Oh Oh K-O Oh Oh Vai tu Non abbrassarmi Non abbrassarmi Io mi tengo Mi tengo il tuo stupido pelo Non ho il pelo Ah Come non hai il pelo? Sei un papero Sembrano dei litigi tra ubriachi Ecco No, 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 no Bam, bam Bam No, no, no Mattarello Schiacciamo la pizza Ehi qua Dove vai papero? Bum, bum No Uh, arriva il buco nero Io mi aggrappo Dai, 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 dai No, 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 no Non io, non io Perché sono così vicino Perché sono così vicino Al buco nero No, no, no Ma eri tu quello K-O Non io Non ci credo Che ho vinto Non è possibile Non è possibile Che fortuna Che fortuna Stiamo Stiamo uno pari Ti dà le scatole La foto me la faccio io però No Me la faccio io la foto Bella Fusione Sembra che stiamo ballando Il valse Il valse 1 a 1 Questa è la bella Ti giuro bella faccia Che stavolta Non avrò pietà Oh, me la tieni questa un attimo Per favore Sì, sì Vieni, vieni La tieni ma tu? Che scemo Oh Sì, sì Dropkick Ragazzo di ferro Si mangia Che intanto ti pesco No Gli avevo pagati 3 euro 5 euro Oh Basta con le armi Hai stancato Io adesso basta Combatti da uomo O da papero Da papero Pum No Che sperna No Combatti No, combatti da cane Oh, capote Allora ti sollevo Sì, sì, sì È arrivato il momento di buttare la spazzatura Lasciami No No, sono in bilico In bilico Alzati cagnolino No, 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 no Basta, basta, basta Con questo ghiacciolo Ghiacciolo Quest'arma non mi piace No, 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 no Stupido papero No Adesso basta Puoi le mani riforme? No, no, no Fai bravo, eh Uh Che sberla Aiuta il tuo amico Aiuta il tuo amico Ma col cavolo Vai giù Non fare cascare su Guardalo Guardalo che in difficoltà Non fare cascare su Si è rotta la mappa 1-0 Round 2-2 Oddio C'è tutto storto Stavo cadendo Buon'idea Oddio Ti prego dimmi che vincu io Non ci credo Dai non è giusto Ti ho buttato io giù Giusto così Giochi di mani, giochi di villani Arrivederci Non è possibile Sì ma il mio cagnolino dorme Lo stura gabinetti Te lo infilo in faccia Guarda che te l'ho attaccato Te l'ho attaccato sul sede Toglimelo Vuoi morire E vai E ora vai giù dalla mappa Ti faccio vedere io Che parli di giapponese Sugo Guarda che tra un po' la mappa si rompe Se non ci pigliamo a pugni Basta scappare pollo Basta basta O meglio papero Papero No no papero Vai giù Che calcio Oh combattuta Questa è la bella della bella Chi vince questo vince tutto Questa è la bella della bella faccia Devo vincere io Ma Aggrappati al tronco La bulla la bulla Oh Sì godo Troppa la ruppa Godo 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 Io ora mi attacco qua Papero sveglia Prova a raggiungermi Ho un'idea Mi lascerei andare così così solo per farti cadere giù Oddio Non è stata una buona idea Non è stata una buona idea Non è stata una buona idea Si sta per rompere Oh devi muoverti però Sei un camper Si Sium No Ma è esatto Ma è stato Ma è stato Si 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 Boom Boom E vince anche su party animals Ma che insustizio Distrutto Dai un po' l'abbiamo fatto Distrutto E piglia questo Foto Cheese Oh Oh La foto me la faccio solo io che ho la corona Guardate quanto sono bello E te è accanto lì Vabbè oh ve la faccio Se vuoi la rivincita un giorno Io te la posso dare volentieri Non so se ha senso Se arriviamo a 40.000 mi piace Si 20 milioni Ragazzi Ovviamente Ho vinto il campione Ma non c'erano dubbi Lasciate un mi piace E ciao Ciao Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti